oggi creeremo la testa, quindi andremo a mettere la testa, quindi creeremo la testa proprio con gli occhi, eccetera. E quindi poi costruiremo anche le ali. Dopodiché no, facciamo la testa, poi dopo facciamo la passata di vetro resina qui nelle gambe e la parte del corpo qua, quindi facciamo tutta la testa con la vetro resina, le gambe, la parte del corpo e la coda, e lasciamo seccare questa vetro resina. Poi vi spiego tutto com'è dopo nel procedimento, però oggi è principalmente la testa qui che abbiamo praticamente Et dans ce cas-là, il faut prendre un enfant qui ait ces qualités. Cyclisme. Avoir le goût de l'effort prolongé, savoir résister à la souffrance, être opiniâtre sont les qualités de base. E poi andremo ad applicare tutto qui. Allora, in questo caso qua, siccome i piedi hanno le unghie che per il momento sono ancora fragili, nel senso che si possono staccare, io userò questi tipi di piedi. Un sport spécial, un sport, il faut évidemment avoir le goût de l'eau. C'est un sport assez individualiste, mais c'est bien pour des enfants un peu artistes, un peu créatifs, un peu phobiques aux autres aussi, qui ont besoin Voilà, io userò per l'occasione, ho comprato questo, però non è solo per l'occasione ma è per incominciare a lavorare su piani un po' differenti, che onestamente rompe un po' i coglioni il fatto che utilizzo il tavolo. Ed ho preso anche questo, direte voi a che serve? Questo lo vedrete quando servirà per fare praticamente le ali. Tutte e due servono, quindi ho presi due tipi, questi due tipi, uno si apre così. Aspettate, mo li apro e vi faccio vedere che serve. Come vedete, questi due tipi di piedi servono, oltre che potete mettere una mensola sopra e quindi farlo diventare un tavolino per lavorare, non per metterci le cose, oppure potete fare come in questo caso, che come vedete il piede non si può adattare per il momento sopra il tavolo perché rischiamo di rompere le unghie. Allora ho bisogno di qualcosa che sia vuoto sotto, ma non solo, quando noi andremo a mettere e andremo a lavorare con le ali, che dobbiamo mettere in una posizione su per giù del genere, noi dobbiamo dare la possibilità di utilizzare importante del genere per mantenere le ali con dello spago. Questo è un procedimento però che io vi faccio vedere stesso là per là. E poi perché possiamo lavorare così e possiamo quindi attaccare la nostra vetro resina senza nessun tipo di problema, quindi lasciarla seccare e poi possiamo giocare da quest'altro lato, perché adesso bisogna lavorare, vedete? Adesso bisogna lavorare, dobbiamo stare praticamente comodi, quindi comodi. Questo qua è lo stesso di questo, però è più costoso, fatto meglio, allora, voilà. Allora ragazzi, siamo quasi pronti. Nel momento che stiamo seccando le lingue incominciamo quindi a prepararci poi tutti i materiali e dobbiamo prepararceli praticamente qui, quindi vi servirà un taglierino tipo questo, della carta, può essere che non serve, della carta argentata, la pistola della colla, il nastro, l'ho portato di là, adesso lo prendiamo, ah no, ecco, il nastro, poi le vostre facce, la lingua praticamente si sta steccando, mancano 10 minuti, e gli occhi. Allora, per quanto riguarda gli occhi, io vi dico sempre di comprare per internet, guardate questi occhi come sono belli,
ho preso di diverse misure, sono dei cabochon. Voi dovete tener conto che questi due occhi, per esempio, questi gialli che voi vedete, più piccoli, questi qui vengono a costare qua a Parigi 50 euro. Io 50 euro ho comprato tutto, compreso spese di spedizione. Questi qua vengono da Florida, America. C'è uno che fa esclusivamente per internet occhi per drago e sono bellissimi, solo che lui vende per esempio questo qua ne vende uno, qua per esempio mi sono imbrogliato e ne ho preso uno, cioè io l'ho presi accoppiati, quindi un pezzo ne ho presi due, perché questi qua servono principalmente per fare dei ciondoli, non so, delle cose tipo ciondoli, sta roba qua. E niente, ne ho trovati di belli, ce ne sono tantissimi, però logicamente ho preso per il momento quello che mi serviva. Allora, quindi qua abbiamo questi due colori che ancora devo scegliere, rosso. Ho preso delle misure più grandi perché non so quale andremo a mettere. Le andremo a misurare su per giù, io penso che andranno questi per questi draghi, però possiamo vedere anche questo occhio qui, non so, io l'ho preso così proprio per vedere. Allora, prima di lavorare con gli occhi, una cosa che è molto importante è che gli occhi li dovete coprire, non so, con della pellicola trasparente, qualcosa del genere. Allora qua per esempio la parte di sopra, parte di sotto, parte di sopra. Uniamo così nel frattempo, poi logicamente andiamo a sistemare e quindi prendiamo un occhio e ci rendiamo conto che l'occhio è proprio adatto, questo occhio qua va benissimo. Prendiamo questo per esempio, questo qua ci rendiamo conto che è veramente un po' troppo grande, quindi adesso dobbiamo praticamente dobbiamo solo installarli, quindi prendiamo il rosso piccolino. Et les informations qu'on a sur le budget de l'année prochaine, che va così, in questa posizione. Allora ragazzi, ora viene la parte più complessa e qua rispetto al corpo dovete perdere una marea di tempo, perché qui vedete da questo pezzo noi dobbiamo far uscire l'anima, dobbiamo far uscire il carattere, dobbiamo far uscire quello che noi abbiamo intenzione di far uscire, carattere nervoso, aggressivo, dolce, simpatico. Tutto sta adesso nel lavorare per cercare di far uscire proprio l'anima, perché l'anima di tutto il drago è qui, è concentrata qui, alla testa. Il corpo ha i suoi movimenti, quindi poi verrà rivestito, però l'anima, la prima cosa che le persone guardano è proprio la testa. Se la testa non viene bene niente. Allora qui dovete veramente lavorare con calma. Come vedete mi sono preparato anche 3 piedi per lavorare. Allora, per inserire la testa non dovete mai spingere la testa verso il collo, quindi chiuderla così, ma dovete riempire il collo per fare in modo che la testa va per bene. Perché? Perché se voi premete i lati della bocca per farla entrare nel collo, praticamente si distorce tutta, perché questa testa avrà molti movimenti con lo scotch, con la vetroresina, quindi deve essere messa per bene la testa. Questa è una cosa molto importante, quindi mo dovete lavorare con tutta la calma, perché dovete far uscire il carattere. In questo caso devo far uscire un carattere aggressivo. Purtroppo
questa è una cosa che nessuno vi può insegnare, una cosa vostra interna. L'arte purtroppo è così, ci stanno dei metodi per fare le cose, quindi ci sono i metodi per costruire, no? Sappiamo che si vuole la carta, la colla, si fa così, bla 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 e poi riesce. Ma dare l'anima al pezzo che avete creato voi è una cosa di ognuno di noi. E là purtroppo non ci sta proprio niente da fare. Potete vedere su per giù come si fa, sempre la tecnica, però l'anima non può essere insegnata. Quindi quello che io mi raccomando è che dovete perderci un po' di tempo, perché questo qua è il pezzo principale. Quindi buona fortuna a tutti. Adesso noi iniziamo così e incominciamo a tagliare. La prima cosa che noi faremo, aspettate, adesso metto la telecamera bella posizionata e vi spiego tutto durante il processo, ok? A più tardi. Allora ragazzi, prima cosa che dovete prendere un taglierino, dovete tagliare in questo senso. Après États-Unis, URSS et la Chine. Ça, vous avez bossé un peu le sujet ou pas? Adesso prendete, in questo caso noi abbiamo due teste, diciamo che già è stato deciso dove va la testa, però in questo caso noi andremo a decidere adesso quale testa mettere. L'importante è mettere sempre la testa uguale, quella là che voi avete fatto e che pezzo unico, quindi prendere la testa sia sopra e sotto uguale di un unico pezzo. Questo drago qui ha un movimento più fisso, quindi praticamente io voglio dare a questo drago una testa più grossa. Le fond anglais, les 101 dalmatiens ou Aïe et Ouzouacheli. Et après, complément d'enquête présenté par Nicolas Poincaré. Anche se poi in fin dei conti questa testa mi sembra migliore rispetto all'altra. Enquête sur un exode historique, la grande marche des Balkans que nous avons suivie pendant 2 semaines, jour et nuit, avec Haïfa, mère de famille syrienne. Révélation sur les réseaux de passeurs à Calais, come qui vedete, désormais emploient des chômeurs non ou dovete des étudiants spingere così, français. Et retour sur une page ma d'histoire, dovete bensì allargare il collo. Come si allarga? O utilizzando altra carta o utilizzando praticamente la carta Domopac. Dovete arrivare qui, al limite gli date anche un movimento. Mais dans le 1961, pour eux, de quoi une vache dit-elle au show, c'est gratis. Allora, quindi prendiamo la colla e la attacchiamo. Le lait, c'est noté, on va faire tout à l'heure. Dans le film Les 102 Dalmatiens, quelle actrice joue la méchante aux cheveux mi-noirs mi-blancs? Cash, t'as dit Glenn Close. Dans le Disney, quel animal au passé militaire est appelé capitaine? Un chien. Dio Carré Cash. Cash, t'as dit un chien. Quel show dit avoir si faim qu'il pourrait avaler tout un éléphant? Dio Carré Cash. Quel show dit avoir si faim qu'il pourrait avaler tout un éléphant? Lucky Patch Pepper Rolly. Lucky Patch Pepper Rolly Patch. C'est le nom. Et enfin, qui a écrit le roman The 101 Dalmatians, on dit les 100 Dalmatiens, dont s'est inspiré Walt Disney pour le film. Carré. Le roman est signé Kate Atkinson, Dodie Smith, Emily Gerard ou Anne Cliff. Emily Gerard. Dobbiamo praticamente stringere un poco. Vous êtes sûr, je pense, il avait l'air sûr. Peut-être du bluff, mais je pense pas. 26. Déjà, c'est pas son nom. C'est déjà ça. Le maximum ici, c'est
Bertrand. Mais vous avez choisi le foot que vous appréciez particulièrement, le foot anglais peut-être en plus. Quel joueur français a marqué son passage dans le foot anglais par une phrase je te rappelle, Michel, on m'a appelé là. En bleu, donc... Ok. Allora, adesso una cosa importante è che dobbiamo fissare prima la parte di sotto e poi dopo verrà fissata la parte di sopra. Quindi prendiamo la nostra colla. E aspettate logicamente che è totalmente essiccato. Adesso cosa importante è passare lo scotch partendo praticamente da sotto. Glenn Close joue la méchante aux cheveux mi-noirs, mi-blancs dans les 102 dalmatiens, parfait. Chris à 26. Oui, l'animal au passé militaire appelé capitaine, c'est plutôt quand les chiens aboient pour prévenir leurs congénères. Oui. Et là, celui qui entend l'appel, le capitaine, c'est le cheval. C'est un cheval qui réveille le sergent. On a le droit jusqu'à 10. Voilà. 10 et le sergent. Ora non bisogna montare la testa sopra. Prima cosa che bisogna fare è montare, prendere più per giù la misura, capire più per giù come viene. Le show qui dit avoir faim, tellement faim qu'il va avaler tout un éléphant, c'est pas qui s'est remis parmi les 15. Ma non bisogna montarla praticamente adesso. Adesso dobbiamo fare una cosa molto importante, dobbiamo mettere la lingua e dobbiamo fare della stoffa qui sempre di colore rosa, perché altrimenti ci possiamo dimenticare e rimane tutto così, dopo non si può pittare. Quindi questo procedimento va fatto un po' alla volta. Quindi adesso prendete la lingua, la infilate, la modificate come volete voi e poi prendete la stoffa, la incollate, dovete aspettare che si secca un po' la colla e poi dopo praticamente andremo a pittarla di colore rosa. Quindi poi dopo possiamo inserire la nostra testa. Un attimo che vado a vedere le lingue come stanno. Voilà, allora ragazzi, le lingue sono secche nel frattempo che abbiamo fatto il nostro servizio. Allora, quindi che cosa ho fatto? Ho preso un gettavite normale, ho fatto un buco e quindi facciamo entrare la lingua al massimo per prendere la misura. Voilà. È ovvio che voi alla lingua dovete dare anche un'emozione, un movimento. Potete fare così, potete scendere un po'. Mais on n'est pas forcément de la bonne génération pour en témoigner, Jean-Michel, mais si vous avez des enfants, on les voit quasiment plus jamais passer de coups de fil, ils sont d'abord sur leur SMS. C'est un problème de génération. Non, mais nous on est nés avec le téléphone orange de France Télécom, où ils sont nés avec Internet et avec un téléphone qui est déjà beaucoup plus qu'un téléphone. On parle de smartphone, c'est un téléphone intelligent. Et quindi praticamente et les jeunes s'en emparent très vite et s'en servent au maximum. Et donc il faut tout écrire, sinon on n'a plus de communication avec eux. Alors je sais pas si on leur parle, ça passe pas. C'est le premier problème, c'est qu'on a parfois du mal à leur parler. Avec chi tu es là maintenant? Anche misurare Quand ils se servent du téléphone, d'abord in modo ils se servent de l'outil de communication. che non dà fastidio. Entre on va dire les 15-35, le petit message court est devenu le moyen le plus simple de communiquer. Mais quelle horreur, ça va beaucoup aussi aller sur les réseaux sociaux. J'ai rien mangé, rien. Il y a peut-être des enfants qui ont un peu moins de 13 ans. C'est-à-dire c'est pas possible. Facebook est un outil de communication essentiel et les mobiles sont l'outil le plus utilisé pour communiquer sur Facebook. Par-dessus ça, vous rajoutez Twitter, vous rajoutez les mails. Ça fait beaucoup de temps, ça fait à peu près 2 heures par jour aujourd'hui. Stiamo pensando anche di alzarla un altro po' la testa, così in forma proprio minacciosa. Puisque c'est la manière de ça. C'est un peu ça. Vedete già un dente quasi rotto, quindi bisogna lavorare pure con una certa calma. Allora adesso prendete della stoffa e quindi la incollate qui con la colla, o potete utilizzare questo tipo di colla qua a caldo, quindi la incollate direttamente
cercando di farla alzare un po' in modo che possiamo, prima di fissare questo, possiamo un pochettino stenderla qua sotto e poi la andremo a pittare. Quindi potete anche montare poi direttamente, perché poi il seccaggio a noi non interessa più, perché dopo qua dentro non possiamo metterci più le mani. Allora ragazzi, vedete una quantità di stop che vi consente di lavorare bene. Plus d'étudiants et moins d'argent, du trou de la sécurité sociale, c'est pareil, là aussi c'est de l'argent qui manque, et il paraît que ce serait peut-être la faute des médecins ou des patients qui tous les deux abuseraient. Donnez-nous vos témoignages, et puis l'autre. BFM Business, l'heure H, toute l'info éco en 60 minutes. À suivre sur BFM Business, Goût de luxe, Paris. Bueno ragazzi, allora abbiamo preso un altro pochino, non mi sta qua. Cercate di togliere adesso tutti i filamenti che crea praticamente la colla, sicuramente saranno formati vicino a qualche dente. Li togliete già. L'Union européenne est-elle au bord de l'implosion? Allora, adesso prendete la pittura rosa e pittate e lasciate seccare. E quindi io in questo caso farò anche l'altro drago, quindi inizierò poi a montare l'altro drago, la parte di sotto. Depuis le début de l'année, plus de 200 000 sont entrés en Hongrie, majoritairement syriens. Ces migrants fuient la guerre et la misère de leur pays. Mais leurs rêves ont vu tourner en cauchemar. Ils ont fermé la frontière, ils ont stoppé tout le monde, ils ne pouvons plus aller en Hongrie. Ragazzi, prendete e lasciate seccare e quindi poi aspettate. Se voi avete fatto un drago, se ne avete fatti due, cominciate a fare l'altro in modo che si seccano tutti e due e potete lavorare. Dovete dare sempre una mezz'oretta che si secca un po'. Diciamo che potete anche non aspettare, non obbligato, possiamo anche fare adesso. Io direi facciamo, però sporchiamo un po'. C'est une révolution de plus façon sida. À partir d'aujourd'hui en France, des autotests seront mis en vente dans les pharmacies. 28 € pour se dépister rapidement à la maison, et ce grâce à une simple petite de chute dans les sondages. Et vous allez l'entendre, Tony Abbott s'est montré très critique sur cette façon de faire de la politique. La nature de la politique a changé durant cette dernière décennie. Nous avons plus de sondages et plus de commentateurs qu'avant. La plupart acerbe des personnages. De mystère et de crime. Des infos pertinentes, des commentaires incisifs, des analyses en profondeur, des chroniques décalées, le tout dans la bonne humeur. Adesso attacchiamo praticamente con lo scotch. Quand on pense à la chaussure et Internet. Et puis après, on a surtout expédié beaucoup de commandes. On passe. In alcuni casi, in questo caso non si è fatto, non si è creato, in alcuni casi si potrebbe creare un dislivello tra il collo e la testa, che fa sembrare la testa troppo grande, come per esempio nel lato di sotto. Allora noi adesso con la carta argentata porteremo a uno stesso livello e creeremo anche delle venature sopra al collo per dare la sensazione del movimento. Le moment où il y a une avalanche du feu, la brigade de Middleton a pris des allures de ville fantôme. La majorité de ses habitants a été évacuée et recueillie dans une ville voisine. Cette sinistrée montre sa maison entièrement détruite. Elle a tout. Le son sort pas trop mal.
pour un tel baptême du feu. Les écoles à la fin d'une heure, Là, ça sera réglé. et après il faut s'entendre tout dans la C'est une maison d'anciens canotiers, la rivière qui rafraîchit l'air et apaise les esprits à quelques kilomètres de Paris seulement. C'est un paradis et pas seulement toutes ces îles. Et pour d'autres, une façon différente d'imaginer sa vie. Allora, adesso dobbiamo creare la parte degli occhi, dobbiamo pensare a mettere le corna, dobbiamo pensare a creare il naso, quindi una cosa da fare è prendere gli occhi e prendere le misure. Non dimenticate di mettere una protezione all'occhio, perché adesso riceverà tanti passaggi di pitture, di resine e di compagnia varia, quindi l'occhio non è più possibile metterlo dopo, bisogna metterlo adesso, quindi automaticamente se si sporca dopo è la fine. L'occhio va praticamente riparato. Donc presque toujours. Voilà. Un petit espace d'atelier, mais en dessous, qu'est-ce qu'on découvre? On découvre la fonderie. Il y a même la barre d'origine qui n'est pas là uniquement pour la déco. On va se faire une balade d'une journée ou deux, même d'une semaine, ou même descendre, je sais pas où, sur le canal du Midi, il n'y a pas de souci. Il y a peu de vent dans le...